nominativo singolare magister sepe magister romanus severus erat spesso il maestro romano era severo genitivo singolare magistri magistri cattedra magna atque commoda erat la poltrona del maestro era grande e comoda dativo singolare magistro pueri magistro pecuniam davant i ragazzi davano del denaro al maestro i ragazzi pagavano il maestro accusativo singolare magistrum puer piger magistrum severum non amabat il ragazzo pigro non amava il maestro severo vocativo singolare magister magister pueros noli pulsare maestro non picchiare i ragazzi ablativo singolare magistro pueri cum magistro litteras discebant i ragazzi imparavano le lettere con il maestro i maestri insegnavano ai ragazzi romani le lettere e i numeri a scuola in ludo genitivo plurale magistrorum magistrorum preceptum non semper pueri discebant non sempre i ragazzi imparavano l'insegnamento dei maestri dativo plurale magistris pueri magistris pecuniam davant i ragazzi davano del denaro ai maestri i ragazzi pagavano i maestri accusativo plurale magistros pueri romani magistros colebant i ragazzi romani rispettavano i maestri vocativo plurale magistri magistri pueros nolite pulsare maestri non picchiate i ragazzi ablativo plurale magistris pueri cum magistris litteras discebant i ragazzi imparavano le lettere con i maestri recapitulazio nominativo magister il maestro genitivo magistri del maestro dativo magistro al maestro accusativo magistrum il maestro complemento oggetto vocativo magister o maestro ablativo magistro con il maestro vari complementi indiretti plurale nominativo magistri i maestri genitivo magistro rum dei maestri dativo magistris ai maestri accusativo magistros i maestri complemento oggetto vocativo magistri o maestri ablativo con i maestri vari complementi indiretti grazie a tutti